Siamo a Bonorva in compagnia di Gavino Pischedda per una manifestazione, non direi insolita, ma comunque nuova ed originale. Siamo al primo raduno dei Pischedda, primo raduno mondiale, vero Gavino? Sì, è un raduno che abbiamo deciso insieme a Monica Pischedda l'anno scorso, perché l'anno scorso ci siamo riuniti a Bosa in un ristorante, eravamo più o meno una cinquantina di Pischedda che venivano da tutte le parti del mondo, c'erano dalla Francia, dall'Olanda, dal Belgio, in più abbiamo avuto contatti telefonici anche da Hong Kong, dal Cile e dall'Argentina. L'ideatrice di questa manifestazione è Monica Pischedda, una ragazza di Carbonia che per motivi personali quest'anno non è potuta venire. Abbiamo deciso di fare questa riunione a Bonorva perché Bonorva si trova più o meno al centro della Sardegna. Abbiamo cercato di richiamare più Pischedda possibile. Infatti il nostro comitato è dal mese di dicembre che ha preso questa iniziativa, che sta lavorando. Abbiamo girato metà Sardegna con dei manifestini e dappertutto ci hanno accolto con curiosità. Molte persone ci guardavano e ci facevano un sorriso di compiacimento, sembrava che erano partecipi anche se non erano dei Pischedda. Come hanno risposto i Pischedda? I Pischedda, direi che le persone che abbiamo contattato telefonicamente prima sembrava che non ci credessero in questa, però poi piano piano, vista la pubblicità che abbiamo fatto, ripeto, con dei manifestini e con degli articoli sul giornale e anche con Radio del Golfo e Radio Macomer Centrale, ci hanno contattato in parecchi, dandoci un po' di coraggio, diciamo, per continuare, perché a un certo punto abbiamo avuto un po' di scoramento, come si dice? Scoraggiamento. Però poi questi contatti ci hanno dato la forza di andare avanti, sempre noi del comitato, che ringraziamo tutti quelli che hanno partecipato. E poi questa manifestazione sta riuscendo grazie alla collaborazione di alcuni amici che si sono prestati per fare questo raduno. È vero che a Bonorva c'è la più alta densità dei Pischedda in Sardegna? Ma io penso proprio di sì, perché si parla di circa 150-160 persone aventi questo cognome. Però ho notato anche che in paesi piccoli, tipo il Lorai, dove sono stato l'altro giorno, mi hanno detto che il numero dei Pischedda è molto alto. Questa manifestazione si farà ogni anno? Oppure che idea avete? Guardi, con quale cadenza? Uno dei primi che mi ha contattato quest'anno mi ha già accennato che, essendo un dirigente di un comune, un assessore di un comune qua nel Sassarese, che è ben contento di continuare questo raduno, diciamo, perché era anche entusiasta di questa iniziativa. Grazie.